La notte, come ogni notte ancora ritrovata, ed io, con le mani e il corpo tutto, andavo cercandomi, cercando te. Te, infine, nel fiato che chiude la gola, col corpo teso a respingere il tuo stesso dolore, che è l'amore per me, l'amore di te. Con sospiri profondi e sforzi umani a tentare di prendere ciò che resta di me, ed era tanto, e già tanto tanto, più di ogni altro uomo, entravo al tuo ventre inatteso, cercando scuse per dire perdono, cercando per l'amore che come una lama ti penetra e ferisce e al tempo ti incanta, ma rimane sublime il tuo corpo intatto, oggi pieno di me, oggi che non ho più braccia, partite in valigie, con mani, tenendoti stretta per non trattenerti più. Come farò domani a scrivere di me? Come farò a dire di una felicità che arriva? Come la notte sfumata, come la notte in sonne, come la notte, sfuggendo gli sguardi, muti, le labbra immobili. Urlavano parole, parole che non sentiremo mai. Oggi il calendario mi offre una data, oggi, il giorno dopo, è il primo amore che non potrà mai dimenticarsi.